Gelo di mandarino! Buonissimo! Prepariamo insieme un dolce al cucchiaio facile, profumato e genuino? Questa sorta di budino, che si mangia appunto fresco ed è morbido e setoso, piace anche dopo cena, perché riesce a pulire il palato anche dopo piatti un po' più impegnativi o grassi. Cosa serve per il gelo di mandarino? Solamente tre ingredienti. Quello principale è in assoluto il succo di mandarino. Per ogni litro dobbiamo poi aggiungere 100 g di zucchero e 90 g di amido, di mais oppure di grano. Iniziamo proprio spremendo i mandarini siciliani per ricavarne il succo. Andiamo poi a filtrare il succo ottenuto così da togliere i semini o eventuali filamenti. Mettiamo l'amido in una pentola capiente, aggiungiamo un po' di succo e andiamo a mescolare bene per sciogliere tutti i grumi. E a questo punto possiamo aggiungere anche lo zucchero e poi tutto il resto del succo. Adesso spostiamo la pentola sul fuoco e qui a fiamma media mescoliamo di continuo fino a portare il liquido a bollore. Fiamma media è una sola regola da rispettare, non smettere mai di mescolare. Ci comportiamo come quando prepariamo la crema, quindi mescoliamo sempre alla comparsa delle prime bolle, aspettiamo un minutino e infine spegniamo. Delle volte utilizzo uno stampo per budino grande, ma sono comodi anche i singoli pirottini come questi, che ci regalano dolci in monoporzione. Gli stampini vanno prima bagnati con acqua e poi riempiti fino all'orlo. Adesso lasciamo riposare il nostro gelo a temperatura ambiente perché è ancora molto caldo e fumante. Dopo lo spostiamo invece in frigorifero dove dovrà riposare qualche ora, circa 5-6-7 ore. Possiamo anche farlo la sera per l'indomani. In questo modo ha il tempo di rassodarsi del tutto per essere sformato poi con molta facilità. Ed ecco i nostri pirottini, ricchi di gelo di mandarino profumatissimo, dopo il giusto riposo pronti da gustare. Li decoro con della granella di pistacchio. Sono davvero buoni e genuini, provateli anche voi. Io vi aspetto sui nostri siti cibodoc.it e vivomangiando.it con tante altre semplici idee. Io mangio più siciliano!